La tensione dopo i missili in Polonia, parla l'imprenditore di Este, titolare dell'azienda agricola tra le strutture colpite dalle schegge, con la morte di 2 operai. Dobbiamo andare avanti, ma temiamo che possa succedere ancora. Verso la perizia psichiatrica per il 24enne che ha sgozzato il padre a Vittorio Veneto, il giovane in stato psicotico, guardato a vista in carcere. Domani l'interrogatorio. Furgone portavalori ripulito da una banda che ha agito mentre la guardia giurata era scesa dal mezzo. Il raid oggi a Padova, indagini della polizia. Pensioni, scatta la rivalutazione delle pensioni a partire dal 1 gennaio, interessati tutti i pensionati veneti. L'INPS spiega come. A Roma l'incontro tra governo e conferenza delle regioni, la bozza ancora non c'è, ma è subito scontro con i governatori del sud che parlano di rischio Italia spaccata in 2. Tutto falso, sono disorientata, le parole della presidente della Onlus padovana Team for Children, Chiara Zena, indagata per aver utilizzato i soldi dell'associazione per scopi personali. Hanno chiesto il biglietto sul bus solo a me perché sono nera. La denuncia di una giovane promessa del salto in alto di mira non è la prima volta, spesso mi sento un bersaglio. Tutte le emozioni di una celebrazione che unisce i veneti. Lunedì 21 novembre dalle 10 in diretta su Antena 3 la messa per la festa della Madonna della Salute. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione regionale dei nostri telegiornali la tensione dopo i missili in Polonia. Parla infatti l'imprenditore di Este, titolare dell'azienda agricola, tra le strutture colpite dalle schegge, con la morte di 2 operai. Ci siamo resi conto che purtroppo oltre all'esplosione c'erano 2 morti, 2 nostri operai, e quindi abbiamo dovuto in qualche modo avvertire le forze dell'ordine, che sono arrivate. Adesso il terreno è tutto delimitato, stanno facendo i rilievi e aspettiamo la conclusione delle indagini. A parlare al telefono, la voce ancora scossa da quanto è accaduto, è Federico Viola, imprenditore originario di Este, fondatore e vicepresidente dell'Agrocom, l'azienda agricola polacca colpita dalle schegge dei missili caduti nei pressi di Setniki, sul confine tra Polonia e Ucraina. 2 operai sono rimasti uccisi, entrambi si chiamavano Bogdan, avevano 59 e 62 anni. Uno di loro era un trattorista, stava tornando dai campi con un carico, l'altro invece faceva il magazziniere. Erano 2 dipendenti fidati che lavoravano con noi praticamente da 22 anni. L'esplosione che ha ucciso i 2 operai ha investito l'impianto di essiccazione di cereali. Federico Viola stava tornando a Varsavia, dove vive da anni, quando è stato informato della tragedia ed è subito ritornato in azienda. I funerali dei 2 operai saranno celebrati nel fine settimana. Il gravissimo episodio ha preoccupato molto la Polonia, che mai in questi mesi di conflitto tra Ucraina e Russia si era sentita così esposta. Dobbiamo renderci conto che è stato un incidente, essere convinti che sia stato un incidente e continuare ad andare avanti. Insomma, siamo in comunità europea, quindi insomma vogliamo sentirci sicuri. Ha paura che possa riaccadere? Sinceramente no. Pensavo non accadesse, invece è accaduto. Speriamo sia stato veramente un incidente e che non si ripeta. Il parricidio di Vittorio Veneto, Riccardo De Felice, il giovane 24enne che ieri in via Rosolena ha ucciso il padre nel sonno, potrebbe essere sottoposto prestissimo a perizia psichiatrica. Domani alle 10 è stato fissato l'interrogatorio di garanzia. Il procuratore Martani conferma la tesi della psicosi acuta, della quale avrebbe sofferto da diversi giorni. L'incontro struggente in carcere con la madre, ma ci racconta tutto Anna De Roberto. Ha chiesto della mamma, la mamma sta facendo la mamma e quindi sta appoggiando sicuramente il figlio, pur nel grande dolore per la perdita del marito, ma come tutte le mamme, prima il dolore del figlio, poi il proprio dolore. Riccardo De Felice, 24 anni in carcere da ieri, accusato dell'omicidio del papà. Francesco De Felice è guardato a vista. Dietro a volti scuri, vicini e amici che scelgono di restare in silenzio, si fa strada un episodio che risale a venerdì scorso, quando Riccardo fu accompagnato a casa da una collega perché in evidente stato confusionale. Quell'episodio aveva convinto mamma Adriana e papà Francesco a chiedere aiuto. Oltre alla mamma è l'avvocato Giovanni Maccarrone, insieme alla collega Alessandra D'Aversa, ad aver parlato quasi subito con il ragazzo in carcere. Ieri il primo colloquio avuto a Santa Bona
È stato un interrogatorio molto toccante anche dal punto di vista emotivo, perché il ragazzo effettivamente non seguiva una linea logica, diciamo così, ripeto, era assolutamente disorientato. Questa mattina intanto alla convalida dell'arresto l'interrogatorio di garanzia potrebbe essere fissato già per domani. La perizia psichiatrica che il procuratore Marco Martani dà per certa potrebbe essere chiesta subito dal pubblico ministero come accertamento tecnico urgente e irripetibile. L'omicidio deriva da una forma di psicosi acuta. Sicuramente è decisiva la perizia psichiatrica per stabilire l'imputabilità dell'arrestato, e da questo poi deriveranno anche le altre conseguenze, se ci sarà cioè una sanzione detentiva o se invece ci sarà l'applicazione di una misura di sicurezza. Idee deliranti a sfondo persecutorio sono le parole che usa il procuratore di Treviso per descrivere la prima confessione resa da Riccardo alla polizia. Il ragazzo era convinto di aver ucciso l'omicida di suo padre, che quell'uomo che dormiva sul divano non fosse suo papà. La perizia psichiatrica richiesta dalla famiglia avrebbe dovuto essere di lì a pochi giorni. Dalle prime dichiarazioni raccolte sembra che si sia manifestata pochi giorni prima. La famiglia aveva già chiesto una visita psichiatrica, ma purtroppo non ha fatto in tempo a sottoporlo a visita psichiatrica e è avvenuta prima la tragedia. La cronaca ci porta a Padova, derubato un furgone portavalori. È circa mezzogiorno quando in via Armistizio a Padova arriva un furgone portavalori, un Fiat Doblò, che deve ritirare dei contanti. L'addetto scende, entra nell'istituto di credito, non sa di essere attentamente osservato. Un'azione rapida, istantanea, il furgone portavalori era stato parcheggiato, la guardia era entrata nell'istituto di credito. Non si sa ancora quale sia il bottino, ma si pensa potrebbe essere ingente, dato che il furgone portavalori era in arrivo qui in via Armistizio dopo aver fatto un carico di contanti in un supermercato e 2 distributori della provincia di Padova. Immediata scatta la chiamata al 113, sul posto arriva la polizia che avvia le indagini. Ancora da quantificare il bottino, che potrebbe essere molto ingente. Accertamenti sono in corso da parte degli uffici della questura, che stanno cercando di capire come sia stato possibile in pochi minuti aprire e letteralmente svuotare il furgone del denaro raccolto. Si stanno controllando anche le immagini registrate dalle telecamere dell'istituto di credito e di tutta l'area. Rimaniamo a Padova, dove è bufera sulla Onlus Team for Children, che si occupa di sostenere il reparto di oncoematologia pediatrica. La presidenta Chiara Girello Azzena sarebbe indagata per aver utilizzato i soldi dell'associazione per scopi personali. Non posso risponderle perché non so niente e soprattutto non è vero niente. Sono disorientata. Con queste poche parole al telefono, Chiara Girello Azzena, presidente della Onlus Team for Children, che sostiene le famiglie dei bambini oncoematologici, commenta la notizia di un'indagine della Procura di Padova nei suoi confronti. Girello Azzena sarebbe indagata per appropriazione indebita, ovvero avrebbe utilizzato per scopi personali parte dei fondi della Onlus da lei fondata e destinati al reparto di oncoematologia pediatrica. Un'accusa pesantissima che sarebbe partita da un esposto arrivato in procura qualche mese fa, che riportava alcune spese personali della Girello Azzena per svariate migliaia di euro fatte con i soldi dell'associazione che dal 2009 è in prima linea nell'aiutare e sostenere i piccoli malati oncologici nei loro vari percorsi di cura. Sotto la lente di ingrandimento della Procura e della Guardia di Finanza, viaggi in Sardegna e spese alimentari. La presidente di Team for Children sarebbe stata ascoltata in procura ad inizio anno. Ora le indagini sono state chiuse e Girello Azzena risulterebbe iscritta nel registro degli indagati. Molto scossa, la presidente della Onlus, raggiunta da noi telefonicamente, ci ha ribadito che non c'è nulla di vero e che si è già rivolta ad un avvocato per far luce su questa vicenda. Schianto nel pomeriggio lungo la 4 tra i caselli di Padova, zona industriale Padova Est in direzione Venezia. Un furgone è andato a schiantarsi contro un autotreno. Miracolosamente illesi i conducenti. Si sono create code lunghissime, almeno 6 chilometri che si sono formati in entrambe le direzioni. Ora la denuncia di Rebecca, 21 anni, di Mira, stella dell'atletica discriminata sull'autobus perché di colore. Basta piegare la testa, l'azienda si scusi. Le sue parole.
Fuori posto, inadeguata, triste e soprattutto arrabbiata. Così si è sentita Rebecca, 21enne residente a Mira, atleta a livello nazionale, nata e cresciuta in Italia, a Padova e adottata all'età di 2 mesi, quando mercoledì, dopo un giro al centro commerciale La Nave de Vero di Marghera, insieme alla mamma, ha preso un autobus della linea Riva Veneto e si è sentita discriminata. E mamma sale, passa tranquilla. E invece il collega dell'autista fuori servizio mi guarda, intanto in un modo mi ha fatto sentire inadeguata e poi aveva un tono sprezzante, quasi infastidito e mi chiede semplicemente se potessi passare il biglietto o l'abbonamento. Io l'ho passato tranquillamente. Ma la mamma di Rebecca, Cristina, non ha digerito quel comportamento e ha chiesto spiegazioni. L'autista ha fatto finta di niente e ha continuato a guidare, che è stato quasi peggio del comportamento che ha avuto il suo collega, mentre appunto il collega ha detto che lui non era razzista, ma me l'ha chiesto soltanto perché in genere quelli come me il biglietto non lo pagano. È vero, molti stranieri non scelgono di non pagare il biglietto, anzi di non comprarlo proprio, e io viaggiando in autobus tutti i giorni da Mestre a Padova ne vedo un sacco, però questa non è una giustificazione per fare di tutta l'erba un fascio, secondo me. Per questo Rebecca ha deciso di dare risonanza all'episodio. Mi è capitato anche qualche anno fa, quando abitavo a Verona, in centro, ero salita su un treno, un Frecciarossa in prima classe, e il controllore, oltre al biglietto, perché non credeva che potessi permettermi di essere in prima classe, mi ha chiesto anche i documenti. Io sono una atleta di livello nazionale, perciò è più facile che io venga ascoltata, ma le altre persone capita tutti i giorni che non hanno voce e quindi vorrei aiutarle in qualche modo. Non arrendetevi, alzate la voce e fatevi rispettare. Dobbiamo smettere di stare in ginocchio e sopportare, è il momento di agire. Rebecca, saltatrice dell'Assindustria Sport di Padova, ha scritto anche un esposto all'azienda di trasporto che, contattata, ha parlato di un malinteso. Il controllore, si legge in una nota, ha riconosciuto la mamma di Rebecca come un'abbonata, ma non avendo mai visto la ragazza le ha chiesto di validare il titolo di viaggio. Il dipendente è profondamente scosso, si legge ancora, perché è accusato di un comportamento lontanissimo dal suo modo di essere. Per questo sarà predisposto un sostegno psicologico. L'azienda condanna inoltre ogni forma di discriminazione. Bastano soltanto delle semplici scuse e un'ammissione di colpa, non credo serva nient'altro. Pensioni, scatta la rivalutazione a partire dal 1° gennaio, interessati tutti o comunque buona parte dei pensionati veneti. L'adeguamento solo nella nostra regione pesa sulla finanza pubblica, pensate, per 1.700 milioni di euro. Tecnicamente il numero dei pensionati in Veneto interessati dalla rivalutazione è 1.238.000 persone. Un Veneto su 4 quindi sarà interessato dal meccanismo progressivo di adeguamento delle pensioni, un aumento del 7,3% fissato con decreto e calcolato sulla base della variazione che si è verificata negli indici dei prezzi al consumo certificati dall'Istat il 3 novembre scorso. È una percentuale che non si vedeva da molti anni. Per trovare percentuali di questo tipo occorre ritornare agli anni 80. Il segnale è che quest'anno l'inflazione è stata forte, ma anche la risposta del governo in questo senso è una risposta forte. Stavolta nel portafoglio dei pensionati veneti si vedrà la differenza. La rivalutazione sarà piena per la fascia di importo complessivo dei trattamenti pensionistici lordi fino a 4 volte il minimo, che passa a sua volta da 525 a 563 euro. Di fatto si tratta di una mensilità in più all'anno. Il direttore generale dell'INPS regionale porta un esempio concreto. Il pensionato che ha una pensione di importo pari a 1.000 euro lordi percepirà un aumento, una rivalutazione mensile pari a 73 euro lorde. L'adeguamento però ha un forte impatto sulle finanze pubbliche, 50 miliardi da qui ai prossimi anni impegnati a livello nazionale, quasi 2 finanziarie. In Veneto l'assorbimento di risorse solo per il 2023, quindi per l'anno prossimo, è pari a 1.773 milioni, quindi uno sforzo importante. Questo significa che sarà difficile partire subito con quota 41, il punto di caduta potrebbe essere questo. Quota 62 anni di età e 41 di contributi a livello nazionale varrebbe circa 45.000 uscite stimate. In Veneto, in questo caso, sarebbero 5.000 i soggetti interessati. La discussione è aperta. Autonomia, oggi a Roma la prima riunione della conferenza delle regioni sul tema nell'era Meloni. Una bozza ancora non c'è, ma è già guerra tra sud e nord.
Per me è incostituzionale non applicare la Costituzione come è stato fino ad oggi, visto che una riforma del 2001 non ha ancora trovato attuazione. Le critiche vorrei che si rivolgessero a un testo quando il testo ci sarà e non sugli appunti di lavoro che stiamo costruendo. Inutile agitarsi quando ancora una bozza ufficiale non c'è, e questo è il messaggio niente affatto velato che il ministro Calderoli rivolge a quei governatori del Sud che hanno già polemizzato con il provvedimento sull'autonomia differenziata, in primis il campano De Luca che ne ha chiesto lo stop, così a margine della prima riunione della conferenza delle regioni che giurano i diretti interessati si è svolta nella massima armonia. Mi sembra che da parte di tutti, ovviamente con sfumature per arrivare a risultati diversi, ma ci sia la volontà di andare verso un processo di autonomia e anche di finalmente attuazione dei LEP, anche questo passaggio condiviso da tutte le autonomie regionali. LEP che sta per livelli essenziali di prestazioni, ovvero quei servizi che lo Stato deve garantire in maniera uniforme su tutto il territorio nazionale. Per Zaia non c'è nessuna incompatibilità, anzi. Chi è contro l'autonomia è contro la Costituzione. Dall'altro è fondamentale che si portino avanti anche le grandi sfide dei LEP, che oggi non sono, diciamo, realtà, ma non per colpa delle regioni, ma per colpa di chi fino ad oggi non ne ha mai parlato. Ricordo anche che noi siamo legati a doppio filo, siamo come dei gemelli siamesi, quindi il dibattito nord-sud è inutile visto e considerato che la vita di uno è la vita dell'altro, la morte di uno è la morte dell'altro. Molto meno diplomatico da Treviso il sindaco e presidente ANCI Mario Conte. Chi oggi teme l'autonomia sono coloro che non ce l'hanno, tra l'altro, compresi noi, soltanto che noi cerchiamo di guardare avanti. Invece le regioni del sud preferiscono rimanere in questa situazione con i dati che tra l'altro li indicano non certo come regioni virtuose da questo punto di vista. Noi restiamo dalla parte della responsabilità, loro probabilmente dalla parte dell'assistenzialismo statale. Per i Dem Veneti invece l'unico approccio possibile è quello della gradualità. Abbiamo detto alla Regione Veneto, ma scusa, invece di chiedere tutto per non ottenere niente, partiamo da alcune materie fondamentali e su queste realizziamo il nostro modello di autonomia. Ancora cronaca subito dopo la pubblicità, fra poco. Di nuovo in diretta per parlare di una proposta che fa già discutere: lezioni di dialetto veneto nelle classi degli istituti dell'obbligo. La Lega ha presentato un disegno di legge alla Camera. Abbiamo chiesto un parere ai vicentini. Andrebbe insegnato il dialetto a scuola? Sì, qui da noi sì. Perché secondo lei? Perché lingua storica bisogna mantenere tradizioni. Se loro non lo sentono a casa, a scuola è giusto che lo sentano. Quindi per una questione di tradizioni e origini? Sì, senz'altro. Siccome il dialetto a me piace, dunque sarebbe bello, sarebbe anche utile, anche per esempio con quelli gli stranieri. Io faccio parte del cenacolo dei poeti vicentini, un tempo cenacolo di poeti dialettali vicentini, per cui penso che sia una tradizione da mantenere, anche se in casa noi parliamo sempre italiano, però è bello perché fa parte anche della vita e dei mestieri di un tempo. Non penso che occorra di più di tanto, anche tanti insegnanti parlano già veneto, anche con i loro alunni. Io penso che non occorra, magari per integrare i ragazzi da altre parti, diciamo. Lei dice per una questione di integrazione ben venga a insegnarlo nelle scuole? Potrebbe anche essere utile. Ci tengo molto al dialetto veneto, è stata una lingua, ha una tradizione di lingua ed è definito lingua, non dialetto, la lingua veneta. Però sono convinta che non esista questa necessità perché è molto diffuso e molto parlato e coltivato e magari si sente più la necessità di un italiano parlato e scritto bene. Dopo un lungo braccio di ferro, revocata l'ordinanza che istituiva la zona rossa sul ghiacciaio della Marmolada, il sindaco di Canazei ha firmato un nuovo provvedimento che definisce un'area di attenzione sul versante nord della Marmolada su cui potranno essere attivate eventuali limitazioni in caso di necessità. L'area di attenzione è costituita dalla calotta di ghiaccio sommitale parzialmente crollata lo scorso 3 luglio e dalle 2 principali lingue che la circondano, scendendo fino al lago Fedaia. Per quanto riguarda le piste da sci, spetterà alla società Marmolada impedire il fuoripista nelle zone innevate esterne ai tracciati ufficiali.
Parliamo di noi, lunedì 21 novembre dalle 10 in diretta su Antenna 3 la celebrazione della Madonna della Salute. In diretta da Venezia trasmetteremo la Santa Messa in occasione della storica celebrazione in ricordo della guarigione dalla pestilenza che colpì Venezia nel 1630. Appuntamento quindi con la nostra diretta lunedì 21 novembre a partire dalle 10 su Antenna 3. È tutto per questa edizione regionale, c'è il meteo, buon proseguimento di serata. Non ammirare Vittorio Veneto, ma vieni a viverla. Scarica l'app. Bentrovati al meteo. Il fronte perturbato si sposta verso i Balcani, tempo in miglioramento sul nostro territorio. Vediamo insieme la situazione. Sul Veneto la grafica di venerdì 18 novembre evidenzia un contesto instabile. Di mattina infatti non si escludono residui locali piovaschi sulla nostra regione. A seguire insignificativo diradamento con spazi maggiormente soleggiati. Limite delle nevicate sui 1500-1800 metri. Dal tramonto probabili nebbie a bassa quota. Temperature minime tra 8 e 10 gradi, massime in lieve aumento, comprese tra i 12 e i 16 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui saranno possibili piogge diffuse al mattino, dal pomeriggio in cessazione con qualche schiarita. Quota neve a circa 1800 metri. Sulla costa soffierà bora moderata. Temperature minime sui 6-11 gradi, massime sui 13-15 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, anche qui qualche precipitazione, soprattutto durante la prima parte della giornata, poi più sole. Temperature minime tra 0 e 7 gradi, massime sui 15 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Non ammirare Vittorio Veneto, ma vieni a viverla. Scarica l'app.